Noi, in realtà noi siamo un gran popolo. Siamo qua molto prima di Serenissima. Siamo qua al manco del 1200 a.C. Siamo stati il popolo che non si è mai stato sconfitto. Che a volte chi ne ha sconfitto semplicemente col tradimento, per colpa anche, come che giustamente ha detto Maurizio, per i traditori interni. Però 3500 anni di storia. Capire che anche 200 anni di infelicità non sei che possa farne tanto male. Bravo! Certo, bisogna star attenti, perché se fa se cancella la storia, se fa se scancellare i leoni, ma vedi io così che fa? Io ritorna, non come se fosse un fungo maledetto, ma perché c'è scritto dentro il nostro cuore, dentro il nostro sangue. E noi altri non potremo far de manco de ori. E quando chi casca il io non so che fine, su che inferno che si andai, chi giacobini che aveva fatto. Ma vi assicuro che se che sono animi mortali sei ancora Dio a pagarla, a mio parere. Venezia che fu il grande dono di portare quel seme quando che l'impero si cascà, di portare quel piccolo seme e mantenere anche il nome dove che per tutta l'altra terra di Venezia si aveva perso il nome. Mentre nei lagune un popolo non dei disperai, ma dei convinti veneti, che manteneva il nome in attesa di ritornare ancora fuori e riprendersi tutto quello che prima ne aveva tolto. Quindi l'elogio a Venezia va fatto proprio per questo, perché si sta mantenendo quel seme che ne permette ancora di essere non mai longobardi, non mai austriaci, ma mai ancora veneti. 3500 anni, nessun altro popolo al mondo ha la stessa identità tra terra e genius del popolo. E adesso vi racconterò la storia di San Marco. Mi tocca farla in italiano però, perché l'ho fatta perché venisse ascoltata da tutti. Vuol dire che Alessandro, sì, che già era ad Alessandria, si arriva ad Aquileia e evangelizzare le zone dell'Aquileia e dopo, ritornando, dando ghimà a diocesi di Aquileia ad altri, una tempesta lo ha bloccato e non si è rifugiato nelle isole Rialtine. E cosa è successo? Siamo pronti? Dove sento? Siamo pronti? Sì! Già era autunno, Vento d'autunno. Foriero di cieli invernali e di brume ghiacciate. Mi stesi in attesa che il vento calmasse, mi avvolsi nella clamide tra giunchi e cannetti, ansioso che il sonno mi rapisse la veglia portando ristoro alla fatica del giorno, e scivolavo leggero già in quel declivo sentiero dove sonno ancora non è, ma il consapevole essere si perde già nel tempo del prima. Fu un sogno? Mi muovevo tra confuse volute, attraverso un'onirica nebbia, e scorgevo immagini altre di un'era diversa, di un tempo sovrano in cui mi specchiavo. E in quel tempo, tirannica trama di un ordito che sogno di sicuro non era, non dita ornavano la mia mano, ma artigli possenti, e il mio volto, parvenza di umano rimaneva in quella ferina faccia, ma su quell'acqua tremule viva ruggiva un leone su quel volto che ora era il mio, e il mio cuore era affamato di vita. Il mio cuore era affamato di corsa, e i miei artigli aggrappati alla terra mi spinsero avanti in un balzo possente. E il timore mi cosse come luce accecante che vidi me stesso volar sulla terra in quel dedalo d'acque. Avevo le ali, le mie ali, dono divino di quell'aquila maestosa, adornare i miei artigli azzimando di cielo quel mio corpo regale. E nel mio volo vidi le paludi prender forma e scogliere di marmi e di palazzi come mani raccolte a coppa a contenere quest'acqua amica. Era una città, io vedevo una città, od era un sogno in un sogno, quella città potente. Discesi in un luogo attratto come rugiada mattutina, che nel mio discendere mi parve di salire. Andando, sapendo dove non potevo soppiere, scesi su un'enorme piazza e posai le mie ali. E fui subito preda di un sentire di cose che non potendo conoscere
conoscevo. Guardai i miei artigli, a cui imposi di essere mano, e con sorpresa scoprì che una spada stavo impugnando a difesa di un libro che con l'altra reggevo, e mi voltai come a seguire una voce e fui avvolto da una luce accecante. Altre ali a misura delle mie mi si fecero fronte ad armare la schiena di una figura d'uomo che mi guardò e mi disse: pace a te, Marco, evangelista mio. In questo luogo riposerà il corpo tuo e questa sarà la tua città. Da Giove fu costruita e la rese divina. Nettuno le fece le mura e la rese inespugnabile. Marte ne formò l'esercito e la rese invincibile. Mercurio ne ideò le arti e la rese sapiente. Minerva ne fece le leggi e la rese giusta. Anche il tempo si inchinerà di fronte alla sua storia e tutto il mondo le renderà omaggio. Verrà un tempo in cui occhi profani la vedranno cadere, ma vi sarà il tempo in cui tutti la vedranno rialzarsi, e così sia scritto nella pietra nel cuore dei figli tuoi, che ti chiameranno santo. Sia gloria alla tua città, Marco, sia gloria alla città di San Marco, sia gloria alla città del leone. Siete gentilissimi. Io vorrei ringraziare innanzitutto la vostra cortese partecipazione, Albano Tassani, di cui è stato l'ispiratore di questo progetto, Giuseppe, l'assessore, di cui ho avuto il grande piacere di conoscerlo qualche giorno fa, ed è stata una conoscenza piacevole, un uomo che sa quello che vuole e quello che dice. E ricordatevi, vi rubo ancora un minuto, siamo un gran popolo, che è una storia millenaria. Venezia, le so che è l'ultima parte di una storia immensa. E Venezia, da quando che è nata, nel 421, a quando che è cascata, momentaneamente, ricordate che mai nessuno c'era sta in grado di por pie dentro la città vittorioso, che approvava i franchi, che approvava gli ungari, che approvava i genovesi, che approvava la dei Cambrai. Coi armi e con forza, nessuno mai si riuscì. Che si riuscì i traditori. Non ripeteremo mai più lo stesso errore. Signori?